In questo video vediamo 3 esempi per calcolare il limite di funzione quando x tende a un valore finito e utilizziamo i teoremi per il calcolo dei limiti. Nel primo caso possiamo sostituire il valore 1 al quale la x tende nell'espressione della funzione. Quindi avremo 3 meno 1 alla seconda più e elevato a 1 meno 1 fratto radice quadrata di 1 più 1 alla seconda che fa 1. Quindi a numeratore avremo 3 e a denominatore radice quadrata di 2. Possiamo anche scrivere 3 radice 2 su 2. In questo secondo esempio possiamo sostituire x uguale a 0. Osserviamo che a numeratore rimane 1 e a denominatore abbiamo 1 meno il coseno di x, e noi sappiamo che il coseno di x tende a 1 per x che tende a 0, però tende a 1 da sotto, nel senso che il x uguale a 0 è un massimo per il coseno di x, quindi abbiamo 1 meno una quantità un pochino più piccola di 1, per cui abbiamo 1, 0 più. Quindi possiamo concludere che il limite di questa funzione per x che tende a 0 è uguale a più infinito. Nel terzo esempio osserviamo che sostituendo x uguale a 0 abbiamo 0 più 5 più il logaritmo naturale di x alla seconda per x che tende a 0, e sappiamo che il logaritmo naturale di x alla seconda tende a meno infinito per x che tende a 0 e prevale sulle costanti. A denominatore rimane meno 5. Quindi, con uno studio del segno, concludiamo che il limite della terza funzione è uguale a più infinito.